Io stesso ti comando di abbandonare subito il corpo di Hannah Gray! Basta! Hannah, so che sei lì. Devi combattere, bambina mia. Combattilo. Combattilo, Hannah. Devi combattere. Bambina. Papà. Papà è qui, tesoro. Papà. Tesoro, amore. Nel nome del padre, nel nome del figlio e nel nome dello spi... Basta! Ah! Ah... Ah... No.